Po, devi fare un passo avanti nel tuo viaggio Un incredibile potere ti attende Hey! La giustizia sta per essere servita Due piatti giustizia per favore, tigreci, vuoi dell'altra salsa sopra? La vuole a parte? A parte A parte Se fai solo quello che sai fare, non sarai mai più di quello che sei ora A me piace chi sono Tu non sai nemmeno chi sei Io sto cercando mio figlio Papà? Dal tuo vecchio un abbraccio! Come sappiamo che è imparentato con te? Guarda qua! È come guardarsi in uno specchio ingrassante Vieni a casa con me Ciao, sono Mei Mei Devi riscoprire che cosa significa essere un panda Sì! Si parte, vai, vai Mipico! Dai, dai Sto bene, sto bene Bravo così Kai è tornato! Chi? Il maestro del dolore, la bestia della vendetta Il crea vedove Nankanasca Vabbè, ho lavorato con Uguay Il maestro Uguay Silenzio! Tu devi salvare il mondo Io non ho modo di fermarlo A meno di non avere un tuo esercito Ma non conoscete il Kung Fu? E tu ce lo insegnerai Nessuno ha detto che sarebbe stato facile Vi trasformerò in maestri di Kung Fu Oh, i miei tenerini Lo squadrone ravioli si apposterà qui Al mio segnale Lo squadrone spaghetti, sì Questo è il punto, donno Va bene, questa me l'aspettavo Questo è colui che è destinato a fermarmi E se mi risparmiassi il qua qua? Mi prenderò il tuo Qua qua In questo Qua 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 In questo Qua qua Dreamworks Kung Fu Panda 3 Questa è l'armatura di maestro rinovolante A che serve? Dovrei tirarlo Credo di aver fatto la pipì Questa è un'armatura di maestro